Pioveva sempre in quei mesi sopra Milano. Come ogni mattina cercavo di uscire dal traffico che affligge la zona sud-est della città e me ne stavo in colonna con la speranza di arrivare puntuale in ufficio. Dagli altoparlanti della mia Uno, Radio Lateniele mi inondava l'abitacolo con la musica dei Take That, Duran Duran, Jovanotti. E mentre me ne stavo perso nelle mie reminiscenze, mi avvicinavo lentamente al cavalcavia del Corvetto, uno di quei posti di merda di questa città dove non vorresti mai che la tua macchina decidesse di lasciarti a piedi. E mentre i tergi cristalli rispondevano regolari al ritmo battente della pioggia sul parabrezza, mi parve di vedere l'ombra di una persona seduta contro uno dei piloni del viadotto davanti a me. E così a occhio mi parve uno di quei classici barboni che si muovevano lungo le strade della città ogni giorno in sempre maggior numero. Nel 71 me ne ero andato di casa un'altra volta. Per mia madre rappresentavo solo problemi. Ero tornato a vivere in una comune, questa volta dalle parti di Monza. Stavo là solo per avere un tetto sopra la testa. Avevo sì idee rivoluzionarie, ma non avevo il fuoco sacro della lotta. Certo, avrei potuto usare le parole, le canzoni, ma ero piuttosto restio all'uso della violenza. Stavo là ed ero accettato. Ma non mi mischiavo troppo con gli altri. In un certo modo sono sempre stato un solitario. Renudo lo si comprava sempre. E così sulle sue pagine avevo visto che per la fine di settembre era previsto un raduno pop nei dintorni di Ballabio. Free Folk Pop Festival lo avevano chiamato, o anche festival del proletariato giovanile. Lo slogan recitava: facciamo che il tempo libero diventi tempo liberato. Lo vedevamo scritto sia sui manifesti attaccati in giro che sui volantini, che più tardi trovai poggiati su un tavolo nell'atrio della casa della comune, sicuramente stampati con un ciclostile, tanto puzzavano di alcol etilico. Ne avevo parlato con l'americano e dopo un po' di tira e molla decidemmo di farci avanti con gli organizzatori per riuscire a suonare su quel palco. E alla fine ci presero. Decidemmo di salire su in autostop, perché in tasca tutti e due insieme ci imballavano in poche centinaia di lire. Trovammo un passaggio alla periferia di Monza, ma il tizio che ci aveva caricati con le nostre chitarre alla fine ci abbandonò all'eco e tante grazie. E così ce la facemmo tutta a piedi da lì su per i boschi fino ad arrivare su un grande prato dalle parti di Montalbano, dove era stato montato un enorme palco musicale con sopra di tutto e di più. Dall'altro lato del campo era stata sistemata una tenda, un'ed immensa, dove tutto quello che c'era era venduto al prezzo unico di 100 lire. Panini, birra, 7-Up, Pepsi Cola, simboli fuori luogo della conquista capitalista ancora in divenire. Era il periodo in cui pagavi con una banconota da 500 lire e ricevevi il resto in gettoni del telefono o caramelle. E le bancarelle del Free Folk Pop Festival non erano certo da meno. Altro che tempo liberato e proletariato. A parole erano tutti bravi. Fanculo. Il tempo era di merda.
un sacco di ragazzi continuavano ad arrivare a piazzare le loro tende o semplicemente qualche sacco a pelo. Fra il palco e la gente non c'erano separazioni, nessuna barriera di sorta, eppure tutto filava in modo tranquillo. Pareva proprio di stare in quel cazzo di Woodstock. E invece si era ballabile. Alla fin fine eravamo semplicemente una massa di giovani che volevano solo stare insieme e stordirsi di fumo fino a confondere i rami degli alberi con le radici, senza muri o sbirri a cui rendere conto. Peace and love. Il 25 settembre del 1971, davanti a un po' di migliaia di persone, ci esibimo in quell'accidente di Free Folk Pop Festival accanto a personaggi come Franco Battiato, la premiata Forneria Marconi, uno sconosciuto Alan Sorrenti e un sacco di altra gente ancora. Eravamo talmente in tanti che la maggior parte di noi non venne nemmeno menzionata sui manifesti. Comparvero solo i nomi dei più noti. Per tutto il resto della manovalanza, solo qualche panino, il brivido di suonare per una volta davanti a un pubblico vero e in tasca una manciata di caramelle. Fanculo anche il proletariato. Lungo spiagge,